Benvenuti a questo nuovo appuntamento con le pillole di Lele. Quest'oggi parliamo di artisti internazionali che si sono cimentati con la lingua di Dante, cioè artisti inglesi o americani che hanno cantato in italiano. Casi eclatanti di interpretazione, andiamo a vedere quali sono alcuni esempi. I Rolling Stones li troviamo con questa versione di As Years Go By, riscritta in italiano per l'occasione e intitolata Con le mie lacrime, brano che uscì ovviamente soltanto per il mercato italiano. Beh, non si può partecipare a un Sanremo se non si canta in coppia con un altro artista italiano, e allora è il caso anche degli Yardbirds, che incidono due brani per quel Sanremo: Puff Boom, cantata in coppia con Lucio Dalla, e soprattutto questa volta con Bobby Solo, decisamente molto lontano da quello che era la loro produzione, tant'è che Jeff Beck si rifiutò di inciderla. E poi ci fu quella storica presentazione di Mike Bongiorno, ecco a voi i Gallinacci, insomma poco fortunati. Troviamo ancora i Procol Harum, quelli di Homburg, con Il tuo diamante e fortuna. I Cowsills, una band di quelle fatte in famiglia, Vola con noi. E troviamo invece una band underground americana, gli Standards, famosi per canzoni come Dirty Water, che qui canta una canzone decisamente molto melodica, Mi hai fatto innamorare, ma potremmo citare tantissime altre canzoni, tra queste la Space Oddity di David Bowie, intitolata per l'occasione Ragazzo solo, ragazza sola. Come sempre io vi ringrazio per l'attenzione che date alle pillole di Lele, e vi ricordo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale della Locomotiva per essere aggiornati in tempo reale su tutti i prossimi appuntamenti delle pillole.